Oh ragazzi, pausa in autogrill? Non ci sono di autogrill Ma non ci sei autogrill Per far benzina? Eh, sulla Brevemi non fai benzina Non si può far benzina? Non si può far benzina, l'autostrada è deserta Expo la merda, dove stiamo andando? Che cazzo facciamo? Partita a calcio? Partita a calcio?